E' finita un'amicizia, Cap! Vuoi fare una festa senza di me? Beh, io non te la farò passare liscia! Aspetta e vedrai! Vediamo se riuscirai a tornare a casa, Cap! Oh, e se non ce la farai, purtroppo non potrai organizzare la festa, dico bene! Siamo arrivati, signor Wheeler! Grazie, Cap! È un piacere! Ti auguro una buona giornata! Anche a lei, signore! Sarà meglio prepararsi per la festa! Da dove arrivano tutti questi tronchi? Non fa niente, prenderò il tunnel! Il tunnel sarà chiuso per tutto il giorno! Dovrò prendere un'altra strada! Ma non posso passare di lì e non posso usare il tunnel! Sono blocchato qui! Un momento! Posso passare dalla scogliara del gabbiano! È una salita così ripida? Cap, per caso hai problemi a tornare a casa? Spooky! Oh, Ellie! Sei difficile da trovare! Tieni! Ma quello è l'invito di Cap! Sì! Posty ha provato a consigliartelo ieri, ma non sapeva che ti fossi trasferito in una nuova casa! È gravissimo, Ellie! Mi serve il tuo aiuto! Ho commesso un terribile sbaglio! Che cosa hai fatto? So che eri arrabbiato! Ma questo è davvero troppo! Ora dobbiamo trovare Cap! Sarà riuscito a trovare un'altra strada? Sarà meglio andare a controllare la scogliara del gabbiano! Ma è pericolosa! Sì! Ma se conosco Cap, l'avrà presa comunque per non arrivare in ritardo! Vado subito a controllare! Aspetta! Vengo con te! Non se ne parla! La scogliara è troppo pericolosa! Aspetta qui! Torno subito! Ellie! Ti prego! Trova Cap! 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 Dove sei? Cap! Dove sei? Ellie! Abbiamo un'emergenza! Di che si tratta? Giro! Ellie ha trovato Cap alla scogliera del gabbiano! È caduto e ha bisogno del vostro aiuto! Voglio l'intera squadra operativa! Ricevuto! Ellie, ho tanta paura! Vieni duro! La squadra di soccorso è in arrivo! Sono qui! Ellie! Ellie! Poli! La ruota di Cap è incastrata tra le rocce! Non resisterò ancora con tutte queste pietre che cadono! Poli, fa presto! Eccomi Cap! Ci penso io a te! Resistete ancora un po', amici! Ci proviamo! Ragazzi, io scendo a liberare la ruota di Cap! Una volta libero, voi tiratelo su! Ringiamolo! Roy, Amber, siete pronti? Pronti! Ok, romperò le rocce intorno alla sua ruota! Resta fermo! D'accordo! Ora tirate! Poli, stai bene! Ce l'ho fatta! Ci è mancato poco! I'm Cleanie! Let's go! Ok, Cleanie, ok! Ok, Cleanie, ok! Hey, good morning everyone! Here, Cleanie, calm, room, room! It's time to clean everything! It makes me feel so good! Trashes and trash bins Stubs at their places It's cleaning time! Fun cleaning time! All together, let's clean! Ok, Cleanie, ok! Ok, Cleanie, ok! Pick it, pick it, pick it up Clean it, clean it, clean it up Pick it up! Clean it up! It makes me feel so good! Ok, Cleanie, ok! Ok, Ok!